Storia lungo le rotaie, ma soprattutto recupero dell'antico a beneficio del moderno. Domenica 29 luglio 2018 è stata una data storica per il Friuli Venezia Giulia, con il ripristino della linea ferroviaria pedemontana Sacile-Gemona, il primo comune in provincia di Pordenone e il secondo in quella di Udine, collegati da oltre 72 km e 100 metri di binari. L'evento è stato celebrato da una manifestazione a cui hanno partecipato rappresentanze locali, regionali, ma anche personalità delle ferrovie dello Stato e soprattutto tanti comuni cittadini e turisti che hanno salutato la rimessa in funzione di una linea chiusa da ben 6 anni a causa di una frana. La storia di questa ferrovia nasce in mezzo al confine, a storie di confine, a storie di emigranti, e adesso forse può essere una bella occasione di rinascita. Le zone sono bellissime e ne vale la pena. Grande è stato l'impegno della Fondazione Ferrovie dello Stato e delle amministrazioni dei comuni interessati dal percorso. Splendido l'itinerario del treno, dove si possono ammirare il lago di Cornino e la zona di Maniago o di Aviano. Per chi è munito di bicicletta ci si può spingere anche verso il lago di Barcis e Piancavallo. Storicamente la linea era quella che collegava Venezia all'Austria attraverso Portogruaro, Casarsa, Spilimbergo e Gemona e funzionerà fino alla fine dell'anno con scopi turistici. Ora, essendo strategicamente collegata alla Venezia-Udine e alla Udine-Tarvisio, la riflessione potrebbe spingersi anche più in là, pensando per esempio al traffico passeggeri come i pendolari, nei confronti dei quali occorre strutturarsi, come afferma il sindaco di Gemona. Non c'è solamente il trasporto pubblico locale, ma c'è una nuova tratta ferroviaria legata ai turisti e questi bellissimi territori, qual è anche Gemona, potranno usufruire di una tratta spettacolare e di un'offerta spettacolare che è un valore aggiunto per tutta la regione. Forse ci siamo accorti con l'andare degli anni che non si poteva produrre solamente di manifatturiero, di fabbriche e quant'altro, ma le opportunità del lavoro possono nascere anche dall'offerta che il territorio può dare. Abbiamo dei prodotti straordinari sotto il profilo enogastronomico, sotto il profilo culturale, dei territori magnifici. Dobbiamo forse essere un po' più coraggiosi e consapevoli delle risorse che abbiamo. Credo che la prospettiva sia ottima e le nuove generazioni dovranno investire in questo settore, così come tutti gli amministratori. Io penso che questo sia un punto di partenza, non un punto di arrivo. Adesso abbiamo il mezzo, dobbiamo riempirlo di contenuti e questo vuol dire valorizzare le stazioni, i passaggi per far sì che diventino un luogo di sviluppo turistico dove le produzioni locali, l'imprenditorialità locale, il lavoro locale venga valorizzato. Io di questo la Giunta attuale si impegnerà con tutti gli strumenti che ha a disposizione e devo dire con lavoro, e va ringraziata anche l'amministrazione precedente regionale, perché sono molti punti da contestare rispetto al lavoro fatto prima. Devo dire che invece questo è in continuità e quindi è giusto riconoscere i meriti di tutti, della precedente e dell'attuale Giunta. Da parte della Fondazione uno scopo, quello di valorizzare questi luoghi stupendi per poter portare a disposizione di tutti i turisti che vorranno farlo, quelli che hanno voglia, che hanno cultura, per poter apprezzare le bellezze di questi luoghi, la storia di questi luoghi, la cultura di questa gente. È un modo per poter fare sì che si possa portare tra i percorsi fondamentali delle ferrovie storiche anche questa parte del paese che è veramente straordinaria. Un turismo nuovo alla scoperta delle meravigliose terre del Friuli. Io credo che la reinaugurazione di oggi sia più importante di quella che nel 1930 ha congiunto Gemona-Sacile, perché la reinaugurazione di oggi è veramente l'inizio di un'attività di turismo e di sviluppo.